Vai Bardo! E' una partita di pesce, di croce e di molluschi. E' finita, vero? Vabbè, insomma, pigliatevela come se fossi riuscito a finire la risultata. Che bella! Io non sono bravo come Mauro. Perché hai mangiato troppo, vedi? Hai mangiato e bevuto! Vai Mauro, facci l'ultima, facci l'ultima! Che bellissimo bambino! L'ultima cantata, dai! Chissà se... Vorrei regalarti le parole Sentire dentro me certo una fonte Che brilli forte come brilla il sole Per queste mie persone qui di fronte L'usanza e tradizione certo vuole Sognare che in futuro ci sia un ponte Quello che penso e quello che vi dico Che unisca la mia Italia al Mozambico! Bravo!